La passione per il canto inizia all'età di 10 anni, quando decise di prendere le prime lezioni. Grazie all'impegno e alla passione ha partecipato a vari concorsi canori nazionali, quale Eleonora Lavorre nel 2014, dove vinse l'incisione del primo inedito dal titolo Buonanotte Amore, presentato lo stesso anno al Cantagiro, vincendo così il premio come migliore inedito incluso all'interno della compilation dell'anno. Ha intrapreso studi lirici e jazz, nello stesso anno ha partecipato al concorso internazionale Singer Stage a Malta, ricevendo il premio come miglior cantante. È stata anche una delle protagoniste femminili all'interno di tre musicale realizzate con l'associazione Nitra, di cui sono il regista e il presidente, e il nostro orgoglio calatino con una voce straordinaria, accogliamola con un caloroso applauso, Gaia Giancona! Buonasera Gaia, buonasera a voi, elegantissima, tu giochi in casa, sei il nostro ospite, sei il calatino, il nostro orgoglio, come ho annunciato prima. Allora, questa sera ci presentare in anteprima il singolo Sincera, scritto e musicato dal maestro Peppe Mavilla, nonché autore e ideatori di Telecanto. Inedito è stato prodotto e realizzato dalla Capogiro Record di Torino del noto discografico Biagio Puma, quindi hai fatto un volo dritto a Torino. Presto uscirà anche il videoclip su YouTube realizzato per conto di Telecanto, canale 74, in uscita a settembre a livello mondiale su tutti gli store digitali. Che dire Gaia, vuoi aggiungere qualcosa? Non so, dice tutto. Dice tutto, dice tutto sì. Giovane, talento, ma con una carriera alle spalle. Ancora da, c'è tanta strada, da percorrere però. C'è sempre, sempre tanta strada. Ho fatto davvero tanto, io ho tenuto pure a precisare che sei stata la nostra protagonista in alcuni musicoli dell'associazione Mitra, orgoglioso. Ti ho visto crescere, quindi per me è un onore e sono veramente emozionato. Quindi con l'inedito, sincera, Gaia Giancona! Grazie. Sarò sincera se tu sarai Quello che sento che ho dentro e fuori di me Sarò non spettano come un dissenso È del pacato che ho dentro e fuori di me Sarà che voglio starti vicino Però senza fumori, ma solo veri sorrisi Un passo avanti ai ricordi Non più chi eravamo e saremo, ma solo chi siamo adesso Cammineremo, cammineremo del spazio Cammineremo del spazio Attraversando l'autunno Si abbraccieremo del spazio Si abbraccieremo l'inverno E poi con un bacio sarà primavera Sarò sincera Se capirai Quello che sento che ho dentro e fuori Sarò non spettano come un dissenso Pieno e profondo Senza parole di me e di tu Ma solo veri sorrisi Un passo avanti ai ricordi Non più chi eravamo e saremo, ma solo chi siamo adesso Cammineremo del spazio Attraversando l'autunno Si abbraccieremo l'inverno E poi con un bacio sarà primavera Saremo guardi al mondo Sentendola por te Anche un piccoli passi Sulla specie E poi con un bacio Sarò sincera Se ci sei Grazie Gaia Giancona con l'inedito sincera Bellissimo Che brava, che brava Orgoglio calatino della musica Dietro le guine ti avevo detto Che ero veramente curioso di ascoltarlo Io sono davvero orgoglioso Che tu abbia scelto Voici in capitolo Per lanciare e presentare il tuo inedito Io vi ringrazio Sono onorata Anzi grazie a voi stasera Grazie a te Io ho fatto una telefonata Ciao Gaia Ho raccontato tutto E lei ha detto Sì Esatto Allora per te Gaia Un nostro omaggio Il ricordo della manifestazione Ti ringraziamo per essere stata Nostra grande ospite Grazie Grazie a voi davvero Grazie Gaia Giancona Grazie Grazie a te Alla prossima Grazie a te Grazie a te